Ho letto su Vanity Fair che le donne amano gli uomini che dedicano loro, o addirittura gliela recitano, la cura di Franco Battiato. Allora, premesso che secondo me Franco Battiato non sa nemmeno lui quello che cazzo ha scritto, adesso vi dimostrerò che quell'articolo è un'emerita stronzata vissuta sulla mia pelle. Voi portate ad una pericena una donna fan della cura di Franco Battiato e nel bel mezzo della serata iniziate a dirle: ti proteggerò dalle paure delle ipocondrie, dai turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via. Eh? Ma che cazzo stai dicendo? Dalle ingiustizie, dagli inganni del tempo, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai. Che cazzo ha la mia natura? Io ti solleverò dai dolori, dagli sbalzi di umore, dalle ossessioni delle tue manie. Uè, ma tu Pietro sei di fuori, oh, cambia pusher! Supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare. Cosa? Mi stai dando della vecchia? No, per me sei un essere speciale e io avrò cura di te. Ecco, bravo Pietro, abbi cura, ma di te. Fatti vedere da uno bravo, è il mio numero, scordatelo, pirra! Ecco, metabolizzando questa incredibile e indimenticabile figura di merda, capisco anche il senso della strofa successiva. Vagavo nei campi del Tennessee. Come vi era arrivato? Chissà? E chissà? E fate una domanda, per mio caro grande figlio di Franco Battiato, ma vattene a fanculo, te la cura. E dillo stringendo che il senso della canzone è: ti amo anche se hai la menopausa.